Il prossimo brano, Anna Oksa Minghi, ti lascerò. Ecco qui il papa della sposa, è pronto il papa della sposa, lo sposo vicino, la mamma della sposa sta qua. Eeeh, lacrimuccia, qua c'è stata lacrimuccia, c'è tutta. C'è tutta, c'è tutta la lacrimuccia. E' un grande applauso per il paccarino. E' un calcone che tiene i ricordi più belli di te, lauretta prima. Martì, la canta dopo va, dopo, dopo faccio. La voce trema dall'emozione, io sta canzone l'ho fatta per te. Fa il gesto, è più bello, fa il gesto, fa il gesto, vai. Eri piccola, bello, bello, così, vai, vai. Mavela di più, mavela di più. Maverai ciò che provo per te. E con l'abito bianco da sposa, tu sarai la supera del mondo. E se presto diventerai un nonno, nina nanna ricanterò. Maverai, adesso il braccio, vai. E' un po' di più. Perché sta figlia si deve sposare. Tu che sei, tu che cambica è scura. Meriti un sacco di felicità. Strumentale. Perché sta figlia merita un sacco di felicità. c'è la luna che fa capocella e rischiara sto vecchio cortile dove in ansia una bimba gentile che domani si deve sposare una cicala sull'arbero muta si è svegliata l'intera borgata tutti sentono la serenata che papà sta cantando per te l'acqua del fiume arriva al mare se la mia voce arriva al rassù papà stasera ti chiede scusa se non ti ho dato qualcosa di più strumentale quanto lunga sarà la nottata quanto grande sarà la tua attesa fino a quando domani l'inchiesa quanto grande sarà la tua attesa fino a quando domani l'inchiesa allora allora scusa vai vai tu la guardi e devi essere sincera per te il velo di bravo eh questa è la fattoria posso farlo di nà è per la posizione guardatevi a fare una passeggiata stanno tanto bene bravo bravo la autogra è di topo questa calera non è papà e si felice bambina mia questo è l'augurio che ti fa papà ma no ma che penso a fare e si felice bambina mia questo è l'augurio che ti fa papà aspetta aspetta se lo volete rivedere su youtube domani 8 milioni di visualizzazioni domani sta su youtube sicuro questo come fare un metodo sicuro qui Grazie a tutti.